Buongiorno da Renata Galanti agli ascoltatori di Radio Padania. Lo scorso 21 marzo si è svolto presso la sede del Sindacato Medici Pediatri di Famiglia un importante convegno. Il convegno verteva sui problemi dell'adolescenza, quell'età terra di nessuno. L'adolescenza rappresenta il passaggio dallo stato infantile a quello adulto. È una fase caratterizzata dal cambiamento e, come ogni periodo di transizione, rappresenta un periodo critico nella vita di ogni individuo, in cui ansia e senso di inadeguatezza sono all'ordine del giorno. Noi abbiamo il piacere di dare il benvenuto alla dottoressa Monica De Angelis, che è una pediatra di famiglia e il direttore scientifico della formazione SINPEF, Sindacato Medici Pediatri di Famiglia. Buongiorno dottoressa, grazie di aver accettato un nostro invito. Allora, buongiorno a voi e grazie dell'invito. Benissimo. Allora, cominciamo col fornire alcuni dati. Come va al giorno d'oggi i problemi, cioè come sono affrontati, quali sono i risultati di voi pediatri che avete in mano appunto questa fascia di età terribilmente problematica. I dati sono omogenei in Europa e nel mondo oppure divergono? Ogni nazione ha dei problemi diversi? Cominciamo da qua. Poi i dati che lei vorrà fornirci saranno bene accolti. Grazie, sì, noi volevamo appunto sottolineare con questo convegno, ma anche con il prossimo convegno che faremo il 29 e il 30 marzo, il convegno nazionale della SINPEF, tratteremo proprio dei problemi dell'adolescenza, perché siamo in un periodo in cui il quadro è sostanzialmente in peggioramento e assolutamente preoccupante. I dati sono globalmente, direi, in peggioramento, ma da noi ci sente particolarmente, perché in realtà è aumentato tantissimo il disagio dell'adolescente. Noi volevamo sottolineare questi problemi anche perché l'adolescente è un po' la terra di nessuno e vorremmo che invece diventasse la terra in cui il pediatra di famiglia può dare un aiuto e un sostegno, perché vediamo in questi anni è peggiorato sensibilmente il disagio che si esprime come consumo di alcol, che è aumentato tantissimo, quasi il 15% dei ragazzi tra i 14 e i 17 anni, quindi molto bassa l'età, consuma alcol fuori dai pasti. Il 16-17% non fa un'attività fisica perché sono tutti globalizzati, usano internet, quasi tutti, quasi il 94% dei ragazzi usa internet e fin qui nessun problema. Il problema è che però viene usato in modo eccessivo e vi è una dipendenza al punto tale che il ragazzo si rinchiude in se stesso e l'attività fisica è notevolmente diminuita, e questo porta poi a vedere dati di disturbi alimentari, obesità, assolutamente in peggioramento. Oltretutto anche le problematiche tipo cyberbullismo, i ragazzi che diventano asociali, tra virgolette, nel senso che la socializzazione non passa più dal uscire e andare a fare la partita di calcio con gli amici o ritrovarsi,
passa tutto attraverso internet, e quindi questi ragazzi restano collegati magari anche fino a tarda notte, il mattino dopo vanno a scuola completamente frastornati, esatto, e poi noi ci ritroviamo i genitori che vengono a chiederci cosa facciamo? Facciamo 2 esami, ma non è il problema del fare i 2 esami. Certo. Anche qui, anche la società è cambiata, la società, quindi molto spesso questi ragazzi si ritrovano ad avere famiglie allargate, situazioni dove non si capisce bene chi li segue, e molto spesso viene demandato alla scuola, al medico, alle istituzioni, quella che dovrebbe essere invece un accudimento familiare. Quindi noi vediamo nella figura del pediatra che segue il ragazzino, il bambino da quando è piccolo, che conosce la famiglia, che deve essere un aiuto per la famiglia, la persona a cui più facilmente il ragazzo può rivolgersi in un momento di difficoltà, perché è importante screenare questi problemi all'esordio. Il professor Albistati ci raccontava in questa conferenza che abbiamo avuto il 21 marzo, ci raccontava che ormai quelli che vede lui, che sono i ragazzi che vengono ricoverati con tentati suicidi, piuttosto che gravi problemi, i ragazzi che si tagliano, i ragazzi con un quadro ormai quasi psichiatrico e psichiatrico, in realtà dice bisognava intervenire molto prima, bisogna quindi stare attenti e iniziare a screenare queste problematiche all'esordio. Quindi una delle richieste che noi facciamo alle autorità e che abbiamo fatto e chiediamo allo Stato è quello di poter seguire noi i ragazzi fino ai 18 anni, perché i ragazzi in ambiente ospedaliero vengono ricoverati nelle strutture pediatriche, quindi nei reparti di pediatria fino ai 18 anni, mentre in realtà come pediatria di base a 14 anni, massimo 16 se uno ha dei problemi cronici, dopodiché noi perdiamo questi ragazzi e perdiamo tutto un bagaglio di rapporto con la famiglia, di conoscenza, di sostegno. A me capita, ed è capitato non solo a me, anche ai miei colleghi, ogni tanto di vedere dei ragazzi che ormai abbiamo perso, che vengono in studio. A me è capitato, e direi che questi sono momenti di grande soddisfazione, e che vengono a dirti: non so con chi parlare, ho questo problema, ho pensato di venire da te. Ecco, questo è consolatorio per voi professionisti, ma certo diciamo è un sintomo che la società e la famiglia non rispondono, cioè sono assenti, oppure è proprio un disagio dei tempi moderni. Perché io le ho telefonato prima della trasmissione, a me ha fatto molto impressione leggere che sono in aumento i chikimori. Io chiedo al Venia, agli ascoltatori se l'ho pronunciato male, ma è la tendenza del ragazzo a recidere qualsiasi legame, persino con i familiari. Tant'è vero che quando la mamma o il familiare porta da mangiare al suo figlio, spesso si sente rispondere: lascialo fuori dalla porta. Questo veramente ci dovrebbe fare spaventare, dottoressa, vero? Sì, tra l'altro questo si sta perdendo l'abitudine. Una volta si vedeva solo nella società americana, ma sempre di più lo vediamo da noi, di perdere il momento di convivialità del parto, che deve essere un momento di convivialità in cui si discute, o ciascuno espone i propri problemi, si parla, ci si confronta, e invece si sta perdendo questo momento, e molto spesso, come diceva lei prima, i ragazzi si richiudono nella loro camera con internet, e con questi rapporti che sono anche con i coetanei sono dei rapporti virtuali.
il ragazzino si mette con la ragazzina che ha conosciuto via internet e parlano a messaggini piuttosto che sui social, e magari non si sono neanche mai visti in faccia e si conoscono dopo tempo, e c'è sempre più un rinchiudersi, ma anche nell'uso dei giochi online. È veramente preoccupante. Noi vediamo ragazzini che seguono questi giochi online, richiedono ai genitori la carta di credito per gli upgrade dei giochi e rifiutano, non importa il regalo del compleanno, di Natale, tutto, mi dai i soldi per il gioco online, e si rinchiudono in questa sfera virtuale, e questa è veramente una situazione impressionante, perché viene persa proprio la socializzazione. Certo. Allora, le chiedevo, i dati che lei ci ha comunicato sono comuni in tutta Europa o addirittura nel mondo occidentale? Cioè, questi dati si riscontrano anche fra professionisti come voi, che quindi operate in sintonia con gli altri professionisti europei? Certo, sì, europei sì, sicuramente la situazione nel mondo occidentale è peggiore, e forse io non sono, le dico, non conosco poi nel dettaglio i dati di singoli paesi, però sicuramente nelle società industrializzate la situazione è peggiore, e direi in America però c'è stato l'inizio di questo, hanno iniziato a valutare queste problematiche prima di noi, come tutto, come ogni volta succede, e noi adesso stiamo ricalcando, vediamo i problemi del sovrappeso e dell'obesità, stiamo rasentando un quadro allarmante. L'alimentazione è sicuramente peggiorata, l'attenzione all'alimentazione, e quindi questi sono tutti problemi che noi pediatri possiamo intercettare durante le visite filtro. Noi siamo abituati a fare le visite filtro ad età particolari, e quindi una richiesta che noi avremmo è proprio quella di portare fino a 18 anni, il momento in cui abbandoniamo i ragazzi, perché il medico dell'adulto ha ben altri problemi, cioè ha altri problemi, perché anche l'età, la sopravvivenza fortunatamente è aumentata, però quindi il medico dell'adulto ha anche una parte di gerontologia che deve seguire. E questa parte dell'adolescenza, secondo noi, adesso un po' terra di nessuno, è importante che invece venga seguita dal pediatra, che ha già appunto questo quadro della famiglia e questo rapporto, oltretutto ha già visto magari delle situazioni familiari che sono cambiate, e quindi può avere una marcia un quadro più. Allora, certo, dottoressa. Allora, chi volesse porre domande alla nostra ospite può chiamare lo 0266203529 oppure chiedere in regia una precisazione. Ricordiamo che la dottoressa è pediatra di famiglia e direttore scientifico del Dipartimento Formazione della SINPEF, Sindacato Medici Pediatri di Famiglia. E adesso, dottoressa, che abbiamo più o meno effettuato una diagnosi, abbiamo una telefonata. Pronto? Buongiorno. Pronto, ciao carissima Renata, bentornata finalmente. Ciao. Scusi. Prego. Stavo sentendo bene questo discorso. Questa dottoressa è veramente molto sensibile e molto bravissima. Però io mi permetto di dire una cosa. Capisco il disagio dei giovani, indubbio, anch'io sono un padre e un nonno. Però voglio dire questo, ma secondo me purtroppo si è rotto quel vecchissimo equilibrio che era un po'...
l'avevo sempre chiamata un po' l'arca di Noè, perché era quello che teneva un po' tutti uniti. Adesso i genitori, la famiglia si è disgregata, cioè nel senso in cui non c'è più dialogo, rapporto, non c'è un modo di capirsi fra di loro. Poi c'è un'altra cosa ancora, che il giovane oggi non è che è abbandonato, è che ha dei docenti, degli insegnanti, secondo mio modesto giudizio, sono un po' come i loro alunni. Non voglio fare colpe, intendiamoci bene. Detto anche questo, c'è l'ultima cosa. Sti ragazzi hanno bisogno di una cosa, innanzitutto, una sana educazione sessuale alla base, ma non dico delle elementari, prima ancora, perché questi ragazzi poi si trovano a fare cose che non sapendo fanno solo dei disastri. E l'ultima cosa che ti dico per chiudere, dico che questa gioventù avrebbe bisogno di incominciare ad andare a scuola tutti con il grembiolino un'altra volta. Va bene, grazie. Allora sentiamo il commento della dottoressa. Ma io penso che innanzitutto i ragazzi abbiano bisogno di ascolto, e questo secondo me è proprio la prima cosa che servirebbe. Poi è vero, la situazione familiare disgregata non aiuta, ed è sicuramente un problema, questo lo condivido. Gli insegnanti molto spesso, io penso, si trovino davanti a dei ragazzi che forse appunto hanno delle problematiche, ma a cui è mancata, è vero, forse anche un'educazione familiare, ma si trovano a non avere molto spesso la famiglia che li supporta. Spesso l'educazione viene demandata al di fuori, alle istituzioni, alla scuola, mentre è opportuno che la famiglia si riprenda carico di seguire i propri figli e di ascoltarli, perché secondo me questi ragazzi hanno una fame di ascolto. Probabilmente ci siamo passati tutti nel gap generazionale, e forse io sono mamma, ormai sono nonna, e mi ritrovo adesso a capire alcune cose che mi venivano dette, e mi ritrovo, mi fa orrore ogni tanto, ma in realtà sono anche contenta di dire le stesse cose che diceva mia madre. Sicuramente bisogna riprendere in mano il colloquio, il dialogo con i propri figli, questo è imprescindibile. Cioè gli attori che devono operare in questo campo sono, oltre al pediatra di famiglia, chi altro deve operare in questo ambito? Scusi, il regista mi sta facendo dei break. Bene, allora dottoressa, può fermarsi un attimo perché abbiamo un break tecnico? Senz'altro. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. 2019. Ma chi ha parlato? Sono io, la Digital Radio, quella del sistema DAB+, e sono strafelice perché dall'anno prossimo sarò ufficialmente in tutte le auto. È ora di vivere la magia della Digital Radio. Se stai pensando di comprare una nuova auto, pretendila con il sistema DAB+, il suono perfetto. Dal 2019 in tutte le auto nuove. Dibidi dobidi DAB. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania
Si può fare! Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Va ora in onda la rassegna stampa di Giulio Cainarca. Direttore. Mi raccomando, diciamoglielo tutti, perché se è Giulio Cainarca, non telefonate quando torna Giulio. Giulio c'è. Non è mai andato via. E tutte le mattine dalle 7:30 alle 9:30. Però Pinti non parla. Mai, non parlo mai. E se per caso ci sono io, non telefonate per chiedere quando torna Cainarca, avete capito? Perché ho preso il pullman alle 5 per venire da voi. Sulla notizia, storica trasmissione condotta da Matteo Salvini. Ma perché non vi rassegnate? Perché andiamo avanti a fare moschee, fare tutto, facciamo tutto quello che vogliamo. E la conduce Giulio Cainarca dalle 9:30 alle 10:30. Sei un lecchino, Antonio, smetti di dire la conduce Giulio Cainarca, lo sanno, il direttore. Avete detto tutto voi. È una trasmissione dove potete telefonare, whatsappare, smsare, tutto quello che volete. Solo pagati, buona mattinata a tutti. Onda Libera. Per Antonio, Onda Libera, la trasmissione condotta da Antonio Verna. La storica trasmissione di Antonio Verna su Radio Padania, Onda Libera, chi non la conosce? È bellissima, che tempi, quando Antonio Verna conduceva nel 73 Onda Libera, baby. Ma che nel 73, oggi insieme sia quell'altro, come si chiama? Giulio Cainarca. Sì, alle 10:40, alle 10:40. 10:40 del mattino. Fino a mezzogiorno. Ah, che bello! Potere al popolo! Sammy! Parapapà, dalle 14 alle 16. Bidi bodi, buppaparapà, bidi bodi, yeppaparapà. Puro territorio! Sono Giovanna della Mondaflex! Ciao Giovanna! La trasmissione Revelot di Marco Pinti. No, non è mica il leghista dal volto umano? Sì, è Marco Pinti, Sammy. Marco Pinti, il leghista dal volto buono, umano, più vero, lo sguardo sincero. Irriverente, potrebbe essere anche il titolo della trasmissione. Ma parla, di qualcosa! Di qualcosa. Ci sentiamo tutti i giorni dalle 16:30. I wanna everybody say, I wanna be. Dura minga. I Duraminga nel disco della settimana, sì. Il punto politico di Pierluigi Pellegrin, un bicchierino di grappa davanti al camino. Dalle 19 alle 21 ogni pomeriggio. I genetriaci, mai più senza, e tutto quello che ogni giorno riempie la fucina dei giornali. Pierluigi Pellegrin. Mi avete fatto vivere vibrazioni uterine, vi ringrazio da tutto il cuore e dal profondo. Allora adesso ti faccio arrabbiare. Tu. Questo me lo togliete di mezzo. Siamo nati facendo filo diretto con tutti voi. Pronto, sono Enrico da Vimodrone. Io mi sono rotto le balle di questa situazione. Fai cadere la... Maria, basta per Maiocco, volevo sapere che una... La specialità della casa, la specialità della casa. Gli ascoltatori in prima linea. Senza filtri né censura. Sono Giacomo da Brescia, ho scoperto una connessione tra il Bilderberg e il prosciutto crudo. RPL, la rivoluzione è appena iniziata. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Eccoci di ritorno. Per chi si fosse messo l'ascolto in questo momento, stiamo parlando con la dottoressa Monica De Angelis, pediatra di famiglia e direttore scientifico del Sindacato Medici Pediatri di Famiglia. Allora, abbiamo una telefonata in attesa, Roberto. Eccola, buongiorno. Buongiorno signore. Allora, volevo dire una cosa. La dottoressa prima ha detto che i genitori dovrebbero avere più dialogo con i figli, e questa è la pura e sacrosanta verità. Però per me la cosa fondamentale è l'esempio. Ora, una volta i genitori stavano mica lì tanto a parlare con i figli, no? Davano l'esempio di comportamento. Se un ragazzo oggi vede che il papà arriva a casa, mette i piedi sul tavolo, o la mamma bestemmia o il papà bestemmia. Io l'altro giorno c'erano due ragazzine al telefonino, due ragazzine che avevano avuto 13-14 anni massimo, dicevano di quelle bestemmie al telefono che neanche i vecchi carrettieri di una volta della mia epoca dicevano. Allora chiaramente queste qua crescono in una casa dove il papà o la mamma bestemmiano, e per me la cosa principale è l'esempio. Grazie. Di questo ascoltatore è una domanda molto intelligente, come peraltro era la precedente. L'esempio, dottoressa, il suo commento. Perfettamente d'accordo.
perché è verissimo, più fatti che parole, quindi questo mi trovo assolutamente d'accordo. Oltretutto noi siamo, il mondo degli adulti adesso non è un buon esempio per i ragazzi, perché ci vedono come una società di depressi, una società che ha pochi ideali, e quindi sicuramente molta responsabilità c'è anche nel mondo degli nell'ambito familiare. Allora, sì, sicuramente. Allora, dottoressa, gli argomenti potremmo andare avanti 3 o 4 ore. Io so che va bene. Allora, messaggio finale: aiutiamo i nostri giovani, ma gli attori dovrebbero essere innanzitutto voi pediatri, gli psicologi, la famiglia e chi altro? Secondo me in alcuni casi purtroppo serve anche il neuropsichiatra infantile, e poi serve l'attenzione anche dal punto di vista delle istituzioni, perché se parliamo di cyberbullismo, se parliamo di ampliamento di tutte queste problematiche di internet, la ragazzina che vede le sue foto che vengono subito passate su internet, che è una cassa di risonanza. Purtroppo noi abbiamo dovuto collaborare, e in un nostro congresso abbiamo anche indicato e lavoreremo ancora insieme addirittura con la polizia postale, nel senso che comunque anche le istituzioni secondo me devono essere allerta e vigilare su queste situazioni, in modo che non ritrovarsi con situazioni veramente drammatiche. Quindi non è un problema che va risolto singolarmente da un soggetto, ma da più soggetti. Abbiamo capito. Allora speriamo, dottoressa, di averla ancora nostra ospite, e noi la ringraziamo e la salutiamo. Buon lavoro a voi e buon lavoro a voi che operate affinché i nostri giovani, diciamo, si trovino sempre più aiutati e meno spaesati. Grazie. Grazie a voi, buona giornata, vi ringrazio ancora. Arrivederci. Arrivederci. Destaca cuando
Buongiorno, eccoci di ritorno. Per chi si fosse messo l'ascolto in questo momento, sono Renata Galanti e siamo in attesa di collegarci con il nostro europarlamentare Angelo Ciocca, perché volevo chiedere a Ciocca alcune informazioni riguardo i nostri prodotti tradizionali. All'inizio del mese di marzo il Ministero delle Politiche Agricole ha pubblicato l'elenco aggiornato dei prodotti agroalimentari tradizionali. Si chiamano PAT. L'ennesima sigla del Made in Italy a tavola che si aggiunge a quello ben più blasonato delle DOP e degli IGP, cioè le denominazioni di origine protetta e delle indicazioni geografiche protette. Io stavo leggendo appunto un articolo che ho trovato su Libero scritto da Attilio Barbieri, che è un giornalista molto, io apprezzo molto, che si occupa di questi problemi. Allora, i PAT sono i parenti poveri della fiera alimentare tricolore. Sono stati istituiti per decreto nel 1998. Dovevano rappresentare l'ossatura degli alimenti unici e distintivi della politica della penisola, al di fuori delle indicazioni geografiche. A distanza di 20 anni restano un limbo cartaceo che inizia e finisce con gli elenchi aggiornati delle regioni e pubblicate una volta all'anno sul sito del Ministero delle Politiche Agricole. È un peccato, perché dentro a questi elenchi grezzi ci sono i contenuti unici e distintivi dello stivale nel piatto. L'ultima novità sul tema è quella rilanciata dall'ANSA alla metà del mese. Allora, l'anguria pontina, questa è l'ultima arrivata. E l'anguria pontina è prodotta da una 70 di cooperative, in tutto 300 aziende nel Basso Lazio, ha ottenuto il riconoscimento di PAT dal Ministero dell'Agricoltura. Ma tutto finisce lì. Allora, per essere riconosciuti come PAT, gli alimenti devono soddisfare un requisito fondamentale: essere ottenuti, cioè con metodi di lavorazione, conservazione e stagionitura consolidati nel tempo, omogenei per tutto il territorio interessato, secondo le regole tradizionali, per un periodo non inferiore ai 25 anni. Ma questa connotazione urta l'Unione Europea. Sempre ascoltate bene, sempre più restia a concedere riconoscimenti a produzioni che contengano nomi geografici, perché ne avrebbe un danno l'industria del falso che fa a capo a Germania e alleati. Cioè, chi non vuole, cari amici, queste cose e chi non ha interesse che ci sia una connotazione geografica, perché non potrebbero prosperare le industrie del falso.
E poi dagli elenchi si fatica a individuare i territori di produzione. A parte le specialità, diciamo, che nella denominazione includono una località. Vediamo se c'è Angelo Ciocca. No. Allora, una zona, una provincia. Le altre sono difficilmente collocabili su una cartina geografica. Allora, abbiamo Angelo Ciocca. Ciao caro Ciocca, ti sono fischiate le orecchie, sto parlando di te. Sono fischiate in modo positivo, quindi vuol dire che state parlando bene. Allora, stavo parlando... Stavo registrando una trasmissione proprio sui nostri prodotti Made in Italy, vero Made in Italy, insomma. Ecco, allora... Anzi, mi hanno addirittura fatto cucinare, Renato. Bene, bene. Allora, io mi riferivo a un articolo apparso 24 ieri su Libero, in cui si accusa, te lo leggo, per essere riconosciuti come prodotti agroalimentari tradizionali, gli alimenti devono soddisfare un requisito fondamentale: essere ottenuti con metodi di lavorazione, conservazione e stagionatura consolidati nel tempo, omogenei per tutto il territorio interessato, secondo regole tradizionali, per un periodo non inferiore ai 25 anni. Ma questa connotazione urta l'Unione Europea, sempre più restia a concedere riconoscimenti a produzioni che contengano nomi geografici, perché ne avrebbe un danno l'industria del falso che fa capo a Germania e alleati. Come vedi, è un'accusa ben precisa che Libero, Attilio Barberi di Libero fa a questo fenomeno. Allora adesso abbiamo un commento del nostro Angelo Ciocca. Ma intanto davvero ringrazio anche il vostro lavoro, ringrazio il lavoro di Attilio Barbieri, molto attento a queste battaglie, e purtroppo gli interessi che oggi guidano l'Europa si agitano ogni qualvolta noi vogliamo portare avanti una cosa di assoluto buonsenso. Penso che qualsiasi radioascoltatore è in grado di riconoscere che sia una buona cosa mettere su un prodotto da dove arriva e fare in modo che quel prodotto, se venduto nel prodotto italiano, abbia determinate caratteristiche. Invece i grandi interessi economici, quelli del mercato online, quelli del mercato che non hanno una faccia, no? I nostri produttori ci mettono la faccia, i nostri produttori spesso hanno la garanzia di essere la quarta, la quinta, la sesta generazione. Qualcuno vorrebbe invece impadronirsi sempre, e con la complicità dell'Europa, impadronirsi sempre di un finto Made in Italy, cioè vorrebbero usare la griffe Made in Italy, ma in realtà di Italia o di italiano non c'è proprio nulla, non c'è nell'aria, non c'è nella terra, non c'è nella professione, nella maestria, nei sacrifici, e questo non va bene, perché avete visto un'Europa che in questi 62 anni, perché fra pochi giorni si festeggeranno i 62 anni dai trattati europei, in 62 anni ha saccheggiato le nostre produzioni manifatturiere e vorrebbe saccheggiare anche le nostre produzioni agroalimentari, e noi ci vogliamo opporre. Siamo soli, lo sappiamo, perché purtroppo la Lega al Parlamento europeo, io sto partendo per Strasburgo, domani saremo là a litigare, martedì, mercoledì e giovedì, e vi assicuro che saremo soli. Spesso i deputati europei della Lega votano contro dei provvedimenti che fanno male all'Italia, ci guardiamo attorno per vedere gli altri italiani cosa fanno, e al posto di vederli schierati sulle nostre posizioni li vediamo condizionati dai loro gruppi di appartenenza e li vediamo appunto schierarsi contro l'Italia. No? L'abbiamo già detto più volte, la prova provata è aver votato il provvedimento per consumare cavalletti asiatici o insetti nella cucina italiana. Però non moriamo, guarda, lo dico ai radioascoltatori, l'aria che tira è buona, avete visto anche i risultati di queste ore in Basilicata,
siamo convinti di accendere tutti gli aratri delle nostre realtà agricole per andare il 26 di maggio ad arare anche l'Europa. Abbiamo bisogno di ararla, di togliere la gramigna, da noi si dice la gramigna, quell'erbaccia che non danneggia, uccide la nostra agricoltura, quindi la gramigna di Juncker, la gramigna di Moscovici, questa gramigna verrà estirpata e riseminiamo un'Europa diversa, un'Europa che possa essere attenta alle esigenze dell'agricoltura, alle esigenze del consumatore, alla trasparenza e alla valorizzazione del prodotto agroalimentare italiano. Allora, io so che tu devi scappare, ma ti lascio andare, però ricordiamoci che ci sono, quello che fa più male, lo ripeto ancora una volta, è che italiani come nostri, come Ciocca e i nostri europarlamentari votano a difesa degli italiani e dei prodotti italiani. Altri italiani di fede non votano per gli italiani, quindi quando sentiamo qualcuno che dice io difendo l'Italia e tutto quello che è italiano, andiamo a vedere come si chiama e come ha votato. Scusa, Angelo. No, ma è così, guarda, c'è chi tira fuori la maglietta dell'Italia solo in campagna elettorale. Ecco, poi appunto. Appena va là, appena si insedia, siccome fanno parte di gruppi condizionati dalla Germania e dalla Francia, si appiattiscono e votano contro l'Italia. È giusto adesso dirlo, c'è qualcuno che ha la volontà e la voglia di tenere la maglia del paese, andare là a difendere il paese, e la Lega in questi anni l'ha fatto. C'è qualcuno che invece prende in giro gli italiani, chiede agli italiani la cosa più importante che si chiama fiducia e poi abusano di questa fiducia fregando gli italiani. Però fortunatamente i cittadini italiani si sono svegliati, sono giustamente attenti oggi a chi danno le chiavi di casa. Io penso che le chiavi di casa che in questi anni sono stati dati a questa Europa siano da riportare via, siano da riportare in Italia, altrimenti davvero rischiamo di non aver più nulla di italiani in Italia tra un po', tra l'immigrazione clandestina che fortunatamente è stata fermata da questo ministro e l'immigrazione clandestina di prodotti finti italiani. Capite che non andiamo lontano. Quindi, allora, il messaggio, noi Ciocca ti chiamiamo sempre più spesso per sentire come va, ma io vedo appunto che abbiamo i nostri europarlamentari che sono lì con gli occhi vigili affinché si capisca bene chi è a favore degli italiani di noi e chi invece lo dice, che a parole dice ma forse non è così sincero. Grazie Angelo, grazie agli ascoltatori. Ci risentiamo il prossimo lunedì. Saluti da Renata Galanti. Avete ascoltato Sani nel terzo millennio.